Facciamo di tutto per proteggervi, ma voi avete vite complicate, autopotenti e la testa altrove. Noi vi diciamo di controllare la velocità e le distanze. Non bere prima di guidare, ma fate qualcosa anche voi. Ricordatevi di allacciare le cinture di sicurezza. Aiutateci a proteggervi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.